mare placido o luna che mi osservi calma che il tuo sorriso mi rivolgi splendente che candida e bianca contrasti nel buio e infondi coraggio nel mio posillanime essere o luna astro celeste fioco riverbero del siderale palcoscenico prima donna assoluta la tua incontestabilità invidio con timidezza ti guardo e mi ispiri sono sola ed insicura i raggi tuoi mi inondano ed io mi abbandono al tuo placido mare